Ritorna in città dopo la buona riuscita dell'evento nel 2019 il Marricreo Music Fest. Tra cibo e musica, giovani e famiglie si daranno appuntamento in Piazza Garibaldi durante il primo weekend di settembre. Ogni giorno alle 18 ci sarà l'apertura degli stand di Corso Umberto I. La manifestazione inizierà il 2 settembre e alle 21.30 si esibirà Paolo Belli in un concerto con la sua Big Band. L'artista è stato il fondatore del gruppo Ladri di Biciclette e suo frontman dal 1984 al 1991. Comincia poi la carriera da solista in teatro e anche in tv come nel programma Torno Sabato con Giorgio Panariello e poi Ballando con le stelle con Milli Carlucci. Dopo il concerto di Paolo Belli continuerà la musica con un DJ set fino a tarda ora. Sabato 3 settembre alle ore 22 salirà sul palco il cantatore siciliano Gero Rigio che ha iniziato la sua carriera nel 2007 come finalista al Festival di Castrocaro. Nel 2018 vince il premio Winner Tour, il premio speciale messo in palio dalla Polizia di Stato con il brano Svuota il bicchiere dedicato a Paolo Borsellino. Al premio musica contro le mafie e dal 2019 ha calcato palchi di prestigio e ottenuto riconoscimenti. Subito dopo in piazza Garibaldi arriveranno gli Swing Growers, band di origini siciliane caratterizzata da uno stile irriverente e che va dall'elettronica allo swing. E' stata anche l'unica band italiana ad esibirsi nel 2019 al Peaky Blinders Festival a Birmingham. Domenica 4 settembre invece alle ore 22 si esibiranno le teste di Olzac, una band pugliese che propone brani fake pop come definiscono il loro stile. Hanno partecipato con Alcalar della Luna, Al Summer Day Contest a Fondi e a Casa Sanremo, ottenendo molte visualizzazioni anche su YouTube. La band in occasione del concerto di Achille Lauro si è esibita nell'opening act a Bisceglie l'8 agosto e dopo la partecipazione a X Factor Romania è uscito anche il loro ultimo singolo, Psichedelia.